Lo sai che il tuo cervello ha qualche problema. Non ha nessun problema, va via! Lo sai che non posso, perché sei tu che non vuoi. Smettila! Smettila! Smettila, smettila! Perché mi cerchi? Non è vero, io non ti cerco! Questa si chiama negazione, cara. È una delle fasi della pazzia. Oh, la mia povera cara. Tu neghi la mia esistenza. Tu non esisti. E allora con chi stai parlando? Non lo so. Lo vedi che sei pazza? Come la tua mamma. La mia mamma non era pazza. Certo che lo era. E sai per colpa di chi è impazzita? Tu! Solo e soltanto colpa tua! Non è vero! Stai negando nuovamente. Io amavo mia madre. E lei amava me. Lo sai che... Lo dice anche tuo padre, te lo ripete ogni santissimo giorno. Mio padre, è lui quello veramente pazzo. Perché parli così? Hai paura che ti senta, vero? No. Io invece credo di sì. Hai paura di lui, ammettilo! No, lui mi vuole bene. Ne sei sicura? Sì, lui mi vuole bene, lui dice... Dice di amarmi. E quando te lo dice? Me lo dice... Quando? Dimmelo! Ogni sera, sempre. Quando... Dimmelo! Quando mi mette a letto. Ti mette a letto? Non sei più una bambina, Carla! Mio padre mi chiama la sua donnina. Certo, la sua donnina. Ora lo capisci perché tua madre è morta per colpa tua, lo capisci, vero? Perché sono diventata io la sua donnina? Lo vedi come tutto quadra? Lo vedi, Carla? Non volevo! Perché hai taciuto? Perché? Ma perché? Perché ho avuto paura! Paura che potesse farmi del male, che potesse... Ucciderti, non è così? Sì. Lo sai che c'è una soluzione a questo, vero? Sì. Lo so che c'è una soluzione. E allora fallo. Uccidilo. Metti fine alla sua vita penosa. Liberati dalle catene che ti imprigionano da sempre. Se non vuoi morire schiava di quell'uomo, uccidilo! No. Non posso. Perché non puoi? Perché se sopravvive ucciderà lui me! Al tuo posto preferirei morire che vivere così. Hai provato a immaginare come sarebbe la tua vita fuori da qui? Pensaci. Sono rinchiusa qui dentro. Da un tempo che ormai non riesco più a calcolare. Tutto quello che ho vissuto prima di questa prigionia appare ogni giorno più nebuloso. Chiaro è quello di mia madre. Allora devi farlo per me. Devi ucciderlo per tua madre. Ho paura. Eppure qualche mese fa ci hai pensato. Sì, certo. Dov'è nascosto il coltello? Non ricordo. Sforzati, dai Carla. Pensa che quell'oggetto può essere la chiave per liberarti dalla schiavitù di tuo padre. Pensa. Pensa. Ah sì! Sì, ora ricordo. Nel bagno, nel piano di sopra. Bravo. Allora stanotte lo puoi fare, lo devi fare! Ma se poi lo faccio io finirò in galera e ho paura. Non finirai in galera, perché tu sei pazzo. Se poi racconterai alla polizia quello che ti ha fatto quell'uomo, vedrai, non finirai in galera. No, tu me lo dici solo per convincermi ad ucciderlo. No, è così che andrà, credimi. È vero? Sì, perché tu sei pazza. Sì, è vero. Io sono pazza. Pensa a quando sarai libera di uscire da qui. Da questa prigione.
respirerai come tutti gli altri, amerai come tutti gli altri, tornerai un essere umano. Ma se poi non ci riesco? Ci riesci, e sai anche quando puoi farlo, vero? Sì, certo. Dopo che mi avrà messo a letto e sarò stata la sua donna. Stanotte. Bravo. Appena si addormenta devi ucciderlo, devi trafiggergli il cuore. Non devi avere ripensamenti. Prima però devo sapere una cosa. Cosa? Lo sai. Tuo figlio. Sì, mio figlio. Lo sai che si arrabbierà. Non mi interessa. Lo sai che ti picchierà. Lo so, ma se non me lo dice, smetterò di essere la sua donna. Lo sai che non puoi fare. Lui ottiene sempre quello che vuole. Anch'io. E dopo che lo avrò saputo, lo ucciderò. Carla! Carla! Che cosa stai facendo? Niente, papà, niente. Parlavi di nuovo da sola. No. Tu sei pazza. Proprio come tua madre. La mamma non era pazza. Tu l'hai resa pazza. Come osi parlarmi così? So quello che hai fatto alla mamma. E anche a mio figlio. A tuo figlio. Ti ho detto mille volte di non tirar più fuori questo argomento. Non esiste nessun figlio. Capito? Non è vero. Il dolore di un parto non lo si dimentica mai. Tu sei pazza. Hai immaginato tutto! Tutto! Voglio sapere dove è mio figlio. O smetterò di essere la tua amante. Tu sarai sempre la mia amante. Sempre! Dimmi dove è mio figlio, lo sarò! Vuoi saperlo davvero? Sì, ti prego, dimmelo. È morto. Tuo figlio è morto. Non è vero! È morto! No! Ti prego, dimmi dove, ti prego! La strega che lo ha fatto nascere l'ha portato via dopo il primo bacio. Gli ho dato dei soldi ed è scomparsa! Sei un mostro! Non sei un mostro, è lei pazza. No! Falle no. Vedere che non sei un mostro. Togli la catena, liberala! Tornerà ad essere la tua amante. Le hai detto di suo figlio. Non posso! Certo che puoi! Devi liberarla se vuoi che torni ad essere la tua amante. È così pazza che lo faremo. Ora che hai saputo quello che volevi, sarei ancora la mia donnina, vero? Sì. Va bene, papà. Sarò la tua donnina. Pino Rondinone, Carla La Torre e Angelo Perfido.